Allora, siamo finalmente tornati in territorio tedesco e abbiamo una gran canzone sottofondo. Sei contento di essere tornato in territorio tedesco? Molto, soprattutto nelle strade. Notare che finalmente c'è qualcuno. Il nostro navigatore non gioca più brutti scherzi, adesso non si vede una fava, eccolo. Il down è lì che fa finta di studiare. Ci sentiamo tra un po'.